Aspetta ce ne la voglio fare anch'io Allora vai facciamo una foto anche con la coreografa Questa è la diretta Foto con la coreografa Un bel sorriso Guardateci Tac Un riso Tac Allì vai Perfetto Bellissimi ragazzi Vai vai Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie mille Au revoir Au revoir Grazie mille Hola Grazie mille Tre quattro mie Quattro mie Yes go Tutto con Facebook Tutto con Facebook Ragazzi mangiate i dolci Cominciamo a ballare fino al mattino Abbassiamo le luci Regia Si balla fino al mattino Allora Velocemente ragazzi Dico a Raffica i messaggi Venite qua a prenderli Numero 34 A due messaggi Numero 35 Numero 13 73 Due messaggi per il 110 Uno per la 9 E uno per il 104 73 A 13 34 35 9 E 104 E 110 Vengano qua a prendere i messaggi Ragazzi E adesso Tutto in pista Vediamo la regia Se ci abbassa le luci Si balla veramente Fino al mattino Siamo pronti? Siamo pronti?